Ciao, sono GP Mucci. Abbiamo alcune novità sul nostro paracoppa, su Thor, che ti vorrei spiegare. Abbiamo avuto alcuni problemi con le spedizioni a cavallo di Natale, quindi ci siamo chiusi in officina e abbiamo migliorato Thor sotto 3 diversi aspetti che dopo ti spieghiamo. Questo non è il video dove noi spieghiamo tutto Thor, come è fatto, perché è fatto così. E il video dove lo spieghiamo lo vedi da qualche parte in sovraimpressione, dove mio figlio deciderà di metterlo. Buona visione. Questi 3 aspetti, questi 3 campi sono facilità di montaggio, estetica e protezione. Partiamo dalla protezione, che è la cosa più importante in un paracoppa. Allora, di base ho studiato un pochino tutti i feedback che sono arrivati e anche le difficoltà che alcuni hanno avuto guidando il T7 in fuoristrada. Ci sono 2 aree che sono molto esposte nella T7, una è il leveraggio e l'altra è il cavalletto. Quindi sono andato a modificare 2 cose. La prima, vi faccio vedere, sono andato a creare questo spoilerino. Questa parte è 6 mm di spessore con una saldatura piuttosto grossa, e questo serve, come nelle immagini che vedete, praticamente a fare da spoiler per qualsiasi sasso, qualsiasi pietra, qualsiasi cosa beccate che vada a toccare il cavalletto. Il cavalletto laterale è molto esposto e in questo modo qua lo andiamo a proteggere. L'altra cosa che volevamo proteggere maggiormente era il link della sospensione. Il link della sospensione è molto esposto nella moto, e nelle versioni prima avevamo messo questo spoiler per evitare che pietre, sassi così prendessero contro al link dell'ammortizzatore, però stavo studiando una soluzione più efficace e alla fine abbiamo creato questo spoiler in materiale plastico da 5 mm di spessore, che è elastico e fa il suo lavoro nel proteggere il link qua. Ho sempre detto che sono contrario a protezione in metallo del link, perché se uno prende una botta va a deformare la protezione e dopo il link picchia sempre contro la protezione danneggiata. Invece questo lo ritengo una soluzione ottimale. L'altra cosa, facilità di montaggio. Su circa 120 paracoppa che ci sono in giro, alcuni hanno lamentato, due hanno lamentato difficoltà nel montaggio. Quindi mi sono messo a ricontrollare tutti i sistemi di fissaggio, tutte le staffe di fissaggio, e abbiamo portato alcune modifiche. Quindi ho modificato una staffa completamente rifatta da zero, e il fissaggio posteriore, la staffa del fissaggio posteriore è stata completamente modificata, ampliandole e togliendo le viti. Quindi oggi Thor ha 6 viti di fissaggio, quindi ha 6 viti di fissaggio qua e qui, e questa staffa non è più avvitata, ma viene comunque fissata al telaio, che in caso di forti urti questo va a proteggere, a creare un rinforzo notevole. Abbiamo poi fatto alcune migliorie estetiche, abbiamo migliorato un pochino le linee, che si sposano meglio con le linee dei fianchetti. Abbiamo inserito questa bordatura che irrigidisce ulteriormente il paracoppa e lo fa diventare anche un po' più carino. Abbiamo inserito un altro canale di scolo, canalino foro di scolo per acqua e fango, e poi abbiamo creato questa bellissima targhetta in acciaio inox con il nome del prodotto, che è molto bella. Come colori abbiamo questo grigio, si chiama Sablé, grigio Sablé, è un grigio un po' ruvido, a me piace molto bene, secondo me, con la Yamaha, con il serbatoio grigio come questo, quella bianca con il serbatoio grigio. Mi scappa da ridere perché mi sta facendo rifare questo video 100 volte. Poi abbiamo questo nero, questo è un nero lucido, è liscio. Abbiamo il naturale, ecco, questo non è verniciato, è naturale, proprio alluminio, come esce dalla saldatrice, nudo, grezzo e puro.
Questo io non me lo tiro a specchio, arriva come esce, quindi può essere che abbia qualche graffio, alcuni sono semisatinati, alcuni no, arriva grezzo così, cioè i segni di lavorazioni, eccetera, dipende da cosa ci volete fare. A me piace molto anche così, alcuni sono estimatori del nudo e puro. Poi abbiamo questo qui è nero raggrenzito. Comunque abbiamo un canale di immagini di Google che ci sono tutti i colori in alta definizione, quindi li potete vedere. Bene, questo è tutto, spero che vi piaccia, noi siamo soddisfatti di questa operazione qua, ci vediamo con il prossimo video presto con altri prodotti che stiamo sviluppando. Ciao!